Sono Marco Vidal, sono la quarta generazione di una famiglia che ha legato il suo nome alla profumeria italiana per 122 anni. Oggi sono amministratore delegato di The Merchant of Venice, che è un'azienda di lusso culturale di alta profumeria che è nata circa 8 anni fa da un progetto culturale che ha visto l'apertura del primo museo del profumo in Italia a Palazzo Mocenigo in collaborazione con la Fondazione Musei Civici, e dal quale ovviamente noi abbiamo raccontato la lunga storia della profumeria veneziana. E dal progetto culturale poi noi abbiamo sviluppato un marchio di profumeria internazionale, innovativo, dove mettiamo tutta la nostra passione, la creatività e la competenza. E quest'anno in particolare abbiamo lanciato un progetto assolutamente all'avanguardia per quanto riguarda la sostenibilità rispetto alla profumeria. Che cosa significa? Significa che applicare un approccio rispettoso dell'ambiente e sostenibile appunto alla profumeria vuol dire lavorare con il massimo della qualità, rispettando la natura e quindi lavorando con delle comunità locali che sono sparse nel mondo e che ancora oggi coltivano le materie prime più preziose, dalla tuberose al bergamotto, al patchouli e a tante altre materie prime, secondo dei principi sostenibili, quindi evitando di andare verso coltivazioni massive che distruggono l'ambiente e mantenendo appunto delle piccole economie locali sulle quali si può avere anche una ridistribuzione della ricchezza, mantenendo delle lunghe tradizioni, perché spesso sono comunità che portano avanti questa capacità di coltivare e di fornire profumeria all'eccellenza da tanti secoli. E quindi quest'anno The Merchant of Venice presenta un progetto che si chiama Accordi di Profumo e che parte appunto da una collaborazione con le comunità locali, 8 comunità locali sparse nel mondo, attraverso la Fondazione Givaudan, che è la fondazione che rappresenta una delle più importanti case essenziali del mondo, che è riuscita a mettere in rete diverse comunità di coltivatori nel mondo attraverso un sistema che permette la perfetta tracciabilità e controllo della materia prima naturale verso l'industria e dall'industria invece un ritorno in termini di finanziamento di attività etiche, anche attraverso la costruzione di nuove scuole, piuttosto che programmi di formazione, piuttosto che costruzione di laboratori per l'estrazione delle materie prime, e quindi c'è questa sorta di ritorno verso queste piccole economie, dall'industria verso queste comunità e dalle comunità invece il massimo della qualità delle materie prime naturali. E questo ovviamente per il profumo fa una differenza importante, perché ci permette ovviamente di esprimerci ai massimi livelli dal punto di vista olfattivo. Oltre l'aspetto dell'essenza, sul progetto Accordi di Profumo abbiamo cercato di portare avanti un approccio etico e sostenibile in ogni elemento, a cominciare dalla confezione che è fatta con una carta derivata dalle alghe appunto che vengono raccolte anche qui in laguna, che ovviamente sono infestanti, e quindi il loro riutilizzo permette di avere una carta di qualità, ma soprattutto non andare a consumare la natura in maniera indiscriminata, fino poi alla bottiglia che è realizzata da un'azienda che lavora oggi in provincia di Venezia, quindi a chilometro zero, all'assenza di plastica, perché questo cap è in metallo, fino poi a un progetto che è quello che è legato da questo marchio The Merchant of Venice, che nel suo bilancio ogni anno devolve comunque una parte importante alla cultura veneziana, diverse fondazioni veneziane verso l'educazione e verso la cultura. E oggi presentiamo il bergamotto, che è, diciamo, della natura italiana la materia prima più preziosa che la natura italiana ci offre, e peraltro è anche legata alla nostra azienda storicamente, tanto che a luglio del 2022 abbiamo ricevuto un premio come azienda dell'anno dall'Accademia del Bergamotto di Reggio Calabria, che ovviamente rappresenta questo importantissimo presidio per la profumeria italiana nel mondo.